della polizia a Roma, morto a 32 anni un agente trevigiano, Amar Kudin, di origini croate, il cordoglio delle istituzioni dal Presidente della Repubblica al Ministro dell'Interno, Piantedosi. Rugbista, Amar aveva militato a paese dove è cresciuto, Mogliano Sandonai. Nel Benetton aveva ottenuto il trasferimento nella Marca per sposarsi e stare vicino alla mamma. Nel giorno dell'anniversario del ritrovamento del corpo di Giulia Cecchettin è presentata a Roma la fondazione che porta il suo nome. Parole shock dal ministro Valditara: il patriarcato non esiste, dice, la violenza colpa degli stranieri. 90.000 euro, auto di lusso, svariati gioielli, il frutto di una serie di estorsioni messe a segno da due piccoli imprenditori di Malo. Padre e figlio sono stati arrestati. Paura nel pomeriggio a Verona per l'incendio in un appartamento di Borgo Nuovo, 2 feriti, un ustionato e un intossicato messi in salvo dai pompieri. Stipendi, carenze di organico, precariato, niente accordo tra dirigenza del Teatro La Fenice e sindacati, confermato lo sciopero di mercoledì e salta la prima dell'Otello. La festa della Madonna della Salute aperto a Venezia, il ponte votivo, giovedì dalle 9.45 su Antena 3, la diretta della Santa Messa solenne, presieduta dal Patriarca Monsignor Francesco Morali. Il telegiornale del Veneto, buonasera, ben ritrovati. Partiamo con il sondaggio che vi propone Ring questa sera, con i toni sempre più accesi tra esecutivo e sindacati, in particolare CGIL e UIL, che hanno convocato lo sciopero contro la manovra per il 29 di novembre. Il quesito che vi poniamo è questo: sciopero generale contro la manovra, è giusto scioperare? Diteci la vostra attraverso una telefonata ai 2 numeri differenti che vedete in sovraimpressione, una chiamata per il sì, una chiamata per il no, e l'esito del sondaggio sarà reso noto questa sera durante la puntata di Ring. Siamo alla notizia di apertura del telegiornale, andiamo a Roma con le immagini, lo schianto terribile, 2 volanti che si capovolgono, a morire tra le lamiere è l'agente trevigiano Amar Kudin, aveva solo 32 anni, l'amore per la divisa, la passione per il rugby, la tragedia all'alba di oggi. Sono da poco passate le 4 del mattino a Roma, in zona Monte Mario il silenzio viene squarciato da uno schianto violentissimo. 2 volanti in servizio si sono scontrate. La scena che si presenta ai primi soccorritori è terribile. Incastrati tra le lamiere 4 poliziotti. Per Amar Kudin, originario della Croazia ma residente da anni a paese, non c'è più nulla da fare. Sul posto arrivano i colleghi che guardano increduli la tragedia delle 2 volanti. Una stava correndo per sedare una rissa, nell'altra, dove si trovava la vittima, c'era anche una persona fermata perché sospettata di aver messo a segno dei furti. I 3 poliziotti ed il fermato sono stati portati in ospedale in codice rosso, una dinamica ancora al vaglio della polizia locale. La notizia della morte di Amar inizia a girare, raggiunge il trevigiano. Amante della divisa, il 32enne era un rugbista professionista, aveva militato nel Veneto in squadre come il Paese, il Sandonà di Piave, il Benetton ed il Mogliano. Un destino crudele. Amar presto sarebbe tornato nella Marca, aveva chiesto ed ottenuto il trasferimento. A dicembre avrebbe potuto essere in forza la questura di Treviso. Dovremmo avere un piano di potenziamento di più 15 agenti e 2 ispettori, questa è la previsione, e quindi a dicembre lui poteva essere uno che aveva un sostegno in più. Voleva stare vicino alla mamma, vedova di guerra, e alla sorella, che abitano a paese a pochi passi dal municipio. E poi il sogno, quello più bello, voleva sposarsi presto con la fidanzata residente a Canizzano. Tanti sogni e progetti, tutto si è fermato lungo quella strada all'alba durante il servizio. Abbiamo perso un collega, spiega Casagrande, aveva scelto di stare in volante per dare una mano ai cittadini. Una fatalità, non possiamo, 2 interventi sicuramente distinti e separati, e l'incrocio probabilmente bisogna vedere le dinamiche, soprattutto quanto al vaglio di chi sta seguendo le indagini del caso, e capire come mai su un incrocio, quello che può essere stato, sia stato questo scontro tra 2 macchine in servizio. Tanti messaggi di cordoglio dal Presidente della Repubblica Sergio Mattarella, dalla Presidente del Consiglio Giorgia Meloni, dal Governatore del Veneto Luca Zaia. Sotto shock è la comunità di paese dove il 32enne aveva vissuto fin da bambino. Esprimo a nome mio, dell'amministrazione comunale e dell'intera comunità di paese un profondo cordoglio ai familiari dell'agente Amar Kudin, tragicamente deceduto questa notte in un fatale incidente. Esprimo anche la mia vicinanza ai colleghi feriti e a tutto il corpo di polizia. Amar Kudin giocava a rugby fin da bambino, aveva militato in Veneto per diverse squadre, aveva giocato con la maglia della nazionale e poi per le Fiamme Oro, una carriera sportiva che sperava di terminare di nuovo nella sua squadra di origine e dunque a paese.
Sul tavolo la maglia con il numero 2 è quella di Amar Kudin, che oggi i compagni di squadra del paese e i dirigenti della società stringono forte come a non volerlo lasciare andare. Troppo dolore, una famiglia, quella del paese rugby, che non riesce a capacitarsi di una tragedia tanto grande. Personalmente lo conoscevo veramente da bambino. Mio papà è stato il suo primo allenatore storico e ha giocato con noi dagli 8 anni fino all'anno scorso. Lo aspettavamo che a breve potesse tornare con noi. L'anno scorso, nonostante prestasse servizio a Roma, aveva voluto giocare con il paese arrivando dalla capitale prima delle partite. Questa notizia è drammatica, sì, per noi, per la società, per i suoi compagni, penso anche per la comunità di paese, perché è una famiglia molto conosciuta qui a paese. La voce si incrina, le lacrime si fermano in gola. Sapere che un ragazzo, tra l'altro, lui doveva sposarsi fra un po' e aveva un suo compagno di squadra che doveva fargli da compare, quindi capisci che oltre all'aspetto agonistico, l'aspetto sportivo, c'era quello umano lui era molto stimato e conosciuto in tutto il paese. Purtroppo la telefonata di questa mattina è stata terribile e non si hanno tante parole. Ricordo Amar come un ragazzo splendido. Aveva giocato anche con la maglia della nazionale, con le Fiamme Oro e poi con il paese, il Mogliano, il Sandona di Piave e il Benetton Rugby. Un ragazzo molto disponibile, tranquillo, aveva il senso del dovere, un ragazzo che alla fine era ben voluto da tutti proprio per il suo carattere e la sua disponibilità. È stato un ragazzo che abbiamo voluto, avevamo richiesto da Rugby Paese perché venisse a giocare qui nei nostri giovanili, da dove dopo è partito per tutto il suo percorso di giocatore seniores. E che dire, è stata una notizia tragica veramente. Uno di quei ragazzi che vorresti avere sempre in squadra, disponibile, educato, rispettoso delle regole. Si stava creando un futuro oltre allo sport. Fra 15 giorni il paese scenderà in campo con il lutto al braccio, ma la Federazione Italiana Rugby sta già pensando ad iniziative per ricordare Amar. E sui social, da parte delle squadre, dei compagni, tanti messaggi di affetto e vicinanza alla famiglia. Nel giorno del primo anniversario del ritrovamento del corpo della povera Giulia Cecchettin, la fondazione che porta il suo nome sbarca a Roma. Le parole di Papa Gino e poi quelle contestate e che hanno scatenato indignazione sui social del ministro Valditara. Oggi iniziamo da Giulia. Giulia Cecchettin, con la fondazione che ne porta il nome, spalanca le porte del Parlamento nel giorno del primo anniversario del ritrovamento del corpo. La tragedia che ha strappato la vita a Giulia nel fiore degli anni diventa un'arma potente contro la violenza di genere. Inizia così, con la presentazione della fondazione in collegamento con il Parlamento europeo e le scuole, il cammino del Parlamento verso la giornata del 25 novembre. In collegamento i fratelli di Giulia, Davide ed Elena. In questa sala non ci sono differenze ideologiche. Siamo qui per condividere con azioni concrete, attraverso la fondazione intitolata Giulia Cecchettin, la crociata contro il flagello della violenza di genere. L'introduzione di Giorgio Mulè, vicepresidente della Camera, il messaggio di intima vicinanza a Gino Cecchettin del cardinale Matteo Maria Zuppi. Vi aiuterò, scrive, gli interventi della politica e degli esperti, poi le parole di Gino dirette e potenti come sempre, pur nella loro semplicità. Non possiamo cambiare gli eventi che ci sono capitati, ma possiamo cambiare la nostra reazione a quegli eventi e decidere se contribuire ad aumentare l'odio oppure l'amore, a discapito oppure a favore dell'ecosistema stesso. Per quanto mi riguarda, nel nome di Giulia, io posso solo scegliere di far crescere l'amore, perché questa è l'unica scelta che le assomiglia, l'unica possibile se voglio mantenere viva una parte di lei. L'asse con le scuole, l'impegno condiviso, il patto tra le istituzioni. Parla come madre, come sportivo e come donna la consigliera della Fondazione Federica Pellegrini. Oggi mi impegno non solo come Federica, non solo come donna, ma come cittadina consapevole che il cambiamento parte da ciascuno di noi. È tempo di agire, unite e uniti. Gelo in sala durante l'intervento in videocollegamento del ministro dell'istruzione Giuseppe Valditara, immediatamente criticato dalle opposizioni e sui social per aver negato il patriarcato. La visione ideologica è quella che vorrebbe risolvere la questione femminile lottando contro il patriarcato. E per aver associato il fenomeno dell'immigrazione illegale all'escalation di violenza nei confronti delle donne. Occorre anche non far finta di non vedere che l'incremento dei fenomeni di violenza sessuale è legato anche a forme di marginalità e di devianza in qualche modo discendenti
da una immigrazione illegale. Auguri di buon lavoro alla Fondazione di Giulia Cecchettin, presentata oggi alla Camera. Un ringraziamento è la Fondazione di Giulia, lo strumento contro il patriarcato, così il senatore Andrea Martelli al Partito Democratico. Grande l'indignazione per le parole di Valditara da parte di tutto il mondo politico, e poi ci sono le parole pubblicate su Instagram della sorella di Giulia, Elena Cecchettin, che dicono: oltre Deplian ha proposto, cosa ha fatto in quest'anno questo governo, perché devono essere sempre le famiglie delle vittime a raccogliere le forze e creare qualcosa di buono. Dico solo che forse, se invece di fare propaganda, la presentazione della fondazione che porta il nome di una ragazza uccisa, e sottolinea da un ragazzo bianco italiano e per bene, si ascoltasse, non continuerebbero a morire centinaia di donne nel nostro paese ogni anno. Così su Instagram Elena Cecchettin. Ancora la cronaca con la scoperta dei carabinieri di Vedelago, una banda di adolescenti che oltre a spacciare droga a coetanei avrebbe fatto ricorso a minacce e intimidazioni anche sui social nei confronti degli acquirenti. Ci sono 16 minori indagati. Era un numero, importante di ragazzi che si erano organizzati in maniera strutturata per spacciare dello stupefacente e a volte taglieggiare anche i propri acquirenti. Una banda strutturata come quelle di criminali incalliti, solo che la gang, sgominata dai carabinieri di Treviso, era composta da 16 ragazzini di età compresa tra i 15 e i 17 anni, ora indagati dalla Procura per i minori per i reati di estorsione e spaccio di stupefacenti. I fatti si sono verificati a Vedelago tra gli scorsi mesi di marzo e ottobre. L'indagine è stata avviata a fine luglio con l'arresto in flagranza di 2 minorenni ed un maggiorenne, sorpresi dai carabinieri di Vedelago mentre ricevevano una somma di 200 euro da un coetaneo precedentemente minacciato. Le perquisizioni nelle abitazioni degli adolescenti, 2 dei quali già sottoposti alla misura cautelare della permanenza in casa, hanno consentito ai carabinieri di recuperare droga, denaro contante e materiale per il confezionamento delle dosi. In particolare uno dei giovani, nel frattempo diventato maggiorenne, è stato trovato in possesso di 1,2 kg di hashish e 4.600 euro in contanti, probabile provento di spaccio. Il ragazzo è stato arrestato. Nelle abitazioni di altri 3 indagati invece sono stati rinvenuti materiale per il confezionamento dello stupefacente e modiche quantità di hashish già suddivise in dosi. Le vittime erano dei coetanei che quando non pagavano l'acquirente venivano minacciati attraverso social network, specialmente TikTok. Uno spaccato criminale preoccupante, quello che emerge dall'indagine coordinata dalla Procura minorile di Venezia. Si tratta sicuramente di una devianza giovanile nell'ambito degli stupefacenti che è sempre più presente e sempre più preoccupante, perché comunque riguarda un numero di giovani anche di età abbastanza bassa come fascia, parliamo di ragazzi tra i 15 e i 17 anni, quindi ancora in erba, che però sono propensi a questa struttura criminale. Nella Vicentino 90.000 euro, auto di lusso, svariati gioielli, il frutto di una serie di estorsioni messe a segno da 2 piccoli imprenditori, padre e figlio. Ti spezziamo le gambe. Era una delle minacce fatte per un debito ad un architetto vicentino da parte di 2 pittori edili, padre di 81 anni e figlio di 53, residenti a Malo. A scoprirli in flagranza di reato nella zona commerciale di Costa Bissara, durante una consegna di 500 euro, sono stati i militari del comando provinciale della Guardia di Finanza di Vicenza. Nella loro vettura i 2, che sono stati arrestati, avevano lasciato ben in vista sui sedili 2 bastoni per intimorire la vittima. L'architetto era da tempo sottoposto a continue minacce da parte dei 2 imprenditori, in un caso anche con una pistola appoggiata su una scrivania. L'81enne, al momento della perquisizione in casa delle Fiamme Gialle, ha consegnato spontaneamente una busta con oltre 10.000 euro. Il fiuto delle unità cinofile ha però permesso di trovare altri 80.000 euro in vari contenitori nascosti, ad esempio dentro una calzatura, e un rotolo con rubini, zaffiri e brillanti, il cui valore non è stato ancora quantificato. Sequestrati anche numerosi pizzini riguardanti altre estorsioni e 2 vetture di lusso, una Ferrari Testarossa e una Mercedes Coupé 500. In casa l'anziano teneva inoltre varie armi da fuoco, una pistola semiautomatica, un revolver a tamburo e 5 fucili da caccia messi a disposizione dal fratello, che è stato denunciato per omessa custodia. Padre e figlio sono agli arresti domiciliari nelle rispettive abitazioni.
A Verona ora, dove 2 persone sono rimaste intossicate, una delle 2 ha riportato anche delle ustioni in un incendio divampato nel primo pomeriggio nell'appartamento di uno stabile di 4 piani in quartiere Borgo Nuovo. Il fuoco si è sviluppato nella camera da letto al primo piano. 2 persone soccorse dai sanitari del 118, ricoverate in ospedale. I vigili del fuoco sono intervenuti con 3 mezzi, 9 operatori ed hanno lavorato per portare in salvo le 2 persone bloccate all'interno dell'appartamento e spegnere le fiamme. L'appartamento è risultato inagibile. Siamo a Venezia, sarà sciopero mercoledì 20 con la cancellazione della prima alla Fenice, l'hotel di Verdi che non si vedeva da 30 anni. L'ha comunicato la Fondazione. Lo sciopero, che segue quelli del 28 agosto e del 13 settembre, arriva dopo mesi di trattative tra la dirigenza e i sindacati andate malissimo e costituirà un colpo d'immagine importante per il teatro. Le richieste unitarie dei sindacati riguardano questioni salariali, la pianta organica carente, l'eliminazione del precariato strutturale e l'organizzazione del lavoro. Salterà dunque l'hotel di mercoledì, ma saranno regolari le repliche del 23, 26, 29 novembre e del 1 dicembre. Lo sciopero, annunciato ad agosto, non ha nessuna relazione con il rinnovo dei vertici del teatro che sta tenendo banco in queste ultime settimane. Siamo all'analisi della qualità della vita. Il quotidiano economico Italia Oggi ha stilato la classifica. La prima città in Veneto è risultata essere Padova. Padova è sesta a livello nazionale e prima in Veneto, secondo la graduatoria elaborata da Italia Oggi insieme all'Università La Sapienza di Roma per quanto riguarda la qualità della vita. Rispetto alla classifica dello scorso anno, la Città del Santo non perde o guadagna posizioni nella graduatoria generale. Il Veneto è una delle regioni in cui si vive meglio, con Verona al 7° posto, Vicenza al 13°, Venezia al 20°, Treviso una posizione più in basso. Belluno e Rovigo invece si posizionano rispettivamente al 35° e 51° posto. Resta ampio il divario tra nord e sud, con Agrigento, Reggio Calabria e Caltanissetta maglie nere. 9 le aree tematiche che compongono la classifica generale, come ambiente e affari. Il capoluogo Euganeo, nonostante mantenga la sua posizione nel ranking generale, perde posizioni in quello della sicurezza. A far guadagnare posizioni gli indicatori relativi alla salute, alla sicurezza sociale e all'economia. Anche i dati del turismo, introdotti quest'anno, hanno dato una spinta positiva a Padova. È motivo di soddisfazione essere ancora sesti rispetto alla classifica fatta Italia Oggi. L'ambiente è positivo, con piacere, stiamo lavorando molto bene sul tram e cambierà decisamente l'ambiente, sostenibilità, inclusione, sono tutti dati molto positivi. Siamo nelle prime città d'Italia e siamo, lo dico con orgoglio, siamo anche la prima città capoluogo del Veneto, per cui molto positiva. Ho visto che c'è qualche problema sulla sicurezza, vuol dire che dobbiamo lavorare ancora di più, insieme in collaborazione ovviamente con la questura, prefettura, tutte le forze dell'ordine, perché la sicurezza, come dico sempre, non è un problema di destra e sinistra, ma è un diritto del cittadino, per cui sarà ancora più dobbiamo impegnarci ancora di più. Ma per il resto sono soddisfatto, abbiamo mantenuto la posizione dell'anno scorso, nonostante le grosse difficoltà che sono, per cui grazie a Padovani, grazie per quello che fate, perché si risolvono i problemi solo tutti assieme. Siamo a Venezia con il tradizionale taglio del nastro, questa mattina al ponte votivo per la festa della salute. Con il patriarca impegnato a Roma nelle riunioni del Dicastero Vaticano Agricoltura di cui fa parte, è toccato al vicario episcopale Monsignor Fabrizio Favaro, rettore della Basilica della Salute, compiere l'antico gesto di benedire e attraversare per primo, insieme alle autorità cittadine, il ponte votivo galleggiante che collega Santa Maria del Giglio alla riva di San Gregorio adiacente alla Basilica della Salute. Con lui il delegato del sindaco Giovanni Giusto, le autorità cittadine, tra le quali il prefetto questore e il comandante generale della polizia locale. Monsignor Francesco Moraglia rientrerà a Venezia mercoledì sera per partecipare al pellegrinaggio dei giovani e poi al solenne pontificale di giovedì. Un onore rappresentare il Patriarca e la Chiesa anche per questo gesto bello, importante, tradizionale, sì, decisamente. Quest'anno la Festa della Salute, anche in procinto del prossimo Giubileo,
vuole essere un annuncio di speranza, così come il Papa ci ha invitato a fare, con il dono dell'indulgenza plenaria che anche il Papa ha rinnovato quest'anno dal 18 al 24 novembre. L'appuntamento della Madonna della Salute è un appuntamento speciale per i veneziani, che raggiungono anche coloro che non sono più residenti nella città galleggiante, la raggiungono comunque perché non vogliono mancare a quello che è il saluto, o comunque il chiedere, va bene, oppure comunque quello di condividere con quella che è la mamma di tutti i veneziani. Recupera la cultura di questa città che si declina in molte maniere, e una delle maniere è quella della cultura religiosa, e credo che sia davvero una bella festa, una bella occasione dove anche il popolo veneziano si raccoglie intorno alla propria tradizione. È un momento che coinvolge tutti, che tiene uniti tutti in ricordo di quella che è la storia. E giovedì a partire dalle 9:45 le celebrazioni per la festa della Madonna della Salute, che entreranno nel vivo con la diretta di Antenna 3. Alle 10 ci collegheremo con la Basilica per la messa solenne presieduta dal Patriarca Monsignor Francesco Moraglia, messa che trasmetteremo integralmente. L'appuntamento dunque è con giovedì per una nuova edizione straordinaria a partire dalle 9:45. È tutto per questa edizione, grazie per essere stati in nostra compagnia, buon proseguimento di serata, arrivederci.